I tuoi occhi si perdono nel vuoto e viaggiano chissà in quale mondo, in quale galassia, chissà se viaggiano nello spazio aperto e immenso. Vorrei viaggiare con i tuoi occhi, vorrei vivere le tue emozioni, vedere oltre quello che vedi tu. Io cerco i tuoi occhi, cerco e li trovo finalmente, parlo con essi che sanno dare risposte. Solo a me è dato sapere, solo a me è dato ricevere, perché i tuoi occhi mi sanno parlare, sanno dirmi quando sei triste, sanno dirmi quando sei felice, sanno dirmi quando sei angosciato e catturo ogni tuo singolo sguardo. I tuoi dolci occhi si mutano per ogni tuo stato d'animo e cerco di coglierne il significato. Parlami con il linguaggio che più ti piace, con il linguaggio universale, con il linguaggio degli occhi, il linguaggio dell'amore. Al mio puzzle.